Vieni nell'antro della Sibilla Ma che state dicendo? E quanti? Vieni, facciamo stare, guardate Eh, non ce lo vuoi Vuoi portare la maluccia, avvocato? Veramente Non lo dite I cieli si apriranno E che un fulmine ti cada fra capo e collo Ti apra come un'ostrica La spesa, vecchia paviona Vincenzo Salemme Sabrina Perilli Carlo Bucci Rosso Manuela Arcuri Maurizio Casagrande E le due ziette Massimo Ceccherini E Nando Paone Bambino Continua a toccare le statuine E io ti spezzo i braccini A ruota libera Il nuovo film di Vincenzo Salemme Mamma Spezzo anche la mamma A Natale al cinema